Ave Maria, carissimi frati, oggi siamo chiamati a meditare sul tema concernente Maria e la nuova evangelizzazione. La scelta di questo tema deriva dalla lettura di alcuni documenti magisteriali, soprattutto quelli di alcuni sommi pontifici. Quindi è opportuno concentrarsi su alcuni di essi. Questi sono l'esortazione apostolica Evangelii Nuntiandi di Paolo VI, l'esortazione apostolica Christi Fideles Laici di Papa Giovanni II, la lettera apostolica in forma motu proprio di Benedetto XVI e l'esortazione apostolica Evangelii Gaudium di Papa Francesco. In questi documenti, a partire dalla Evangelii Nuntiandi al numero 52, San Paolo VI parla proprio della necessità di un impegno di evangelizzazione. E perché ai nostri giorni nota che ci sono frequenti situazioni di cristianizzazione. Quindi molte persone all'interno della Chiesa hanno ricevuto il battesimo, ma purtroppo completamente sono al di fuori della vita della cristiana. Gente semplice che ha una certa fede, ma non ne conosce male il fondamento. Anche c'è bisogno veramente di conoscere Cristo da parte dei molti intellettuali, ma nella loro infanzia hanno ricevuto un insegnamento diverso da quello di Gesù. E Papa Giovanni II, lui, dalle sue osservazioni, soprattutto delle religioni di antica cristianizzazione, ha usato proprio per la prima volta il termine di nuova evangelizzazione, perché purtroppo in queste regioni c'è una continua diffusione dell'indipendentismo, secolarismo e anche ateismo. Quindi proprio questa osservazione è veritiera dal fatto che in questo mondo, non solo in Europa, ma altrove, c'è una forte secolarizzazione. Una secolarizzazione che attraverso le constatazioni ha delle ripercussioni sulla Chiesa e quindi indebolisce. Ecco perché oggi la Chiesa ha bisogno di una nuova strategia di evangelizzazione e ça permetterà non solo ai popoli di incarnare i valori evangelici cioè di radicare nel cristianesimo le loro varie culture. E quindi in questo modo non possiamo adattare il Vangelo alle culture, no. Perché non possiamo andare alle culture? Perché dobbiamo veramente, se no, ci lasciamo andare nelle compromissioni. E questo significa che richiede questo processo, richiede una trasformazione graduale dei valori e cattivi valori e delle culture, e fino verso un mondo migliore in cui si realizzano i valori del cristianesimo. Veramente occorre una nuova evangelizzazione, perché in questo mondo c'è un forte consumismo, cioè una sorta di democratizzazione dell'uso, che è caratterizzato cioè questo mondo da fasi valori come il relativismo e il nichilismo, anche l'eclettismo di filosofie e di religione. E quindi per questa grande sfida di nuova evangelizzazione, la Chiesa deve proprio uscire con l'espressione proprio di Papa Francesco, andare proprio alla gente per portare la luce del Vangelo, e che nessuno non deve essere escluso, e per compiere questa missione evangelizzatrice, che è l'espressione stessa della natura della Chiesa. Noi siamo chiamati veramente a cooperare con la gente, tenendo presente in modo sociologicamente il modo di pensare
di fare di agire delle persone all'interno della società, come diceva il sociologo francese Émile Durkheim, uno dei fondatori della sociologia. Quindi quella strategia pragmatica non deve solo limitarsi a solo i ragionamenti, le parole, ma deve basarsi diciamo, sulla testimonianza personale. E veramente in questo mondo di controvalori, colui che è la guida sicura sul nostro cammino e che ha potuto veramente incarnare i valori evangelici è Maria, madre della Chiesa, la sera della nuova evangelizzazione, come diceva Benedetto XVI. E quindi ciò significa che veramente in questo contesto la Chiesa deve includere nella nuova evangelizzazione il culto di Maria, come raccomandato nel Lumen Gentium 66 e 67. Quindi i teologi infatti ribadiscono a questo punto che Maria nella sua funzione materna, ad esempio, che ha anticipato la missione in sé della Chiesa, che è quella di portare proprio la Chiesa Cristo alla gente. Quindi in questo contesto Maria non può abbandonare il corpo mistico di Cristo, un naufragio verso il nulla. Quindi ha proprio il compito, quindi veramente di segnare il cammino della Chiesa verso l'odierno mondo, diciamo, in mare di tempesta. E questo mondo, diceva San Bernardo, che è un mondo che ha veramente delle lotte che non sono poche. E questo mi fa ricordare a un episodio nel mondo animale. Si tratta della malattia dei re della foresta. E tutti gli animali si sono riuniti. Allora, l'argomento si tratta di quale tipo di medicina, quale tipo di tisana si devono preparare per guarire questa malattia. Allora, la tartaruga dice che lui conosce una pianta, ma dove sta questa pianta è un posto lontanissimo, molto lontano. Il coniglio dice che lui ha la capacità di andare a cercare questa pianta. E il cane dice no, che lui non può andare perché sicuramente sarà ucciso dai cacciatori. Allora lui stesso andrà a cercare questa pianta. Così prende il sentiero per cercarla. Sul cammino, in una piazza, ha trovato il cibo che noi crediamo comunemente a New York, lo mangiamo qua, con la carne di pecora e di pollo. Poi si è fermato, ha cominciato a mangiarli e poi dopo si è addormentato con il resto del cibo. Gli altri animali aspettarono, ma questo lì non viene e per lungo tempo al suo ritorno invano. Allora il coniglio ha deciso che lui allora deve andare a cercare questa pianta. E sul cammino e su questa piazza ha trovato il cane che mangiava l'ossa delle pecore. E in quel momento il coniglio dice allora sì, io devo andare a cercare. E poi lui è andato a cercare questa pianta. Ma purtroppo quando è tornato al suo ritorno l'animale malato era già morto. Questo ci fa capire che questo episodio ci fa capire che in questa nuova evangelizzazione ci incontreremo sicuramente sul nostro cammino delle difficoltà, delle situazioni spiacevoli e comodità, ma non possiamo lasciarsi trasportare da essi fino al punto di non riuscire a compiere veramente la missione di Cristo che è stato affidato. Chiediamo quindi alla Vergine Maria e che veramente lui ci dà la forza e il coraggio per portare avanti questa missione di Gesù Cristo e con il coraggio e la determinazione ancora con l'impegno affinché alla fine della nostra vita, come lui stesso ha dimostrato, collaborando con suo figlio, Gesù Cristo ci dica sicuramente buoni e fedeli servitori, entrate nel regno del vostro Signore. Ave Maria. Amen.